Io ci vorrei essere la famiglia E perché se ti ha fatto controllare? Perché se mi ha imparato una cosa e da tutto studiare perché proprio per la famiglia io non mi posso fidare Per tu non mi accenna Ti prego, per tu non In società stanno a posto, c'è un'altra Io non pude faccio niente Ori l'orgio Ori l'orgio Ori l'orgio Ori l'orgio Grazie.